Io per la mia famiglia, per la mia azienda, per le famiglie dei miei collaboratori, ben 11, io da domani chiudo l'attività. Chiudo l'attività fino a data da destinarsi. La chiudo di mia iniziativa con i contro che ci saranno per un discorso economico, ma sono sicuro che la vita viene prima di tutto. Il lavoro poi, se avrò la vita, comunque posso riprenderlo in mano, ma la priorità è la vita, ragazzi. Una decisione non certo semplice, sofferta sicuramente quella presa da Francesco Miatto, titolare insieme alla sorella di una ditta che produce tende e pergole a Scorzè. Con circa 11 dipendenti, Miatto qualche giorno fa era davanti alla TV ad ascoltare il Presidente del Consiglio, Giuseppe Conte, dopo l'approvazione del nuovo decreto per arginare l'emergenza coronavirus. Dopo il decreto di ieri sera, sinceramente, speravo che chiudessero tutte le aziende, perché è questa la cosa sicuramente da fare, subito, immediata, per combattere il virus. L'imprenditore ha iniziato così a riflettere su cosa fosse meglio fare, poi è arrivata la telefonata di un amico. Ho sentito un altro mio amico che ha dei suoi coetanei da Vo, che ha più di qualche amico dei 35-45 anni intubato da 15 giorni. Al solo pensiero dico, ma forse non vale la pena tenere aperto, perché lo Stato mi ha detto sì, può andare a lavoro. L'iniziale idea di fermare la propria azienda è diventata una decisione concreta quando Miatto ha ascoltato le parole della sorella prima e di un amico poi, entrambi medici, testimoni diretti della difficile situazione che si sta vivendo tra le corsie degli ospedali in questi giorni. Mi hanno detto una cosa: Francesco, stai a casa tua. Fino a che lo sento sui social è una cosa, sì, ma quando lo senti in persone che sono in prima linea, questo mi fa pensare. Da qui la decisione volontaria, seppur al momento non prevista dal decreto, di fermare la produzione. E in queste ore sono diverse le catene di abbigliamento e calzature, anche di notte, marche che hanno scelto di chiudere i propri negozi in tutta Italia, mentre molte aziende, laddove è possibile, stanno avviando lo smart working. Il messaggio di Francesco Miatto e i suoi colleghi imprenditori è ben chiaro. La cosa importante è la vita, il resto si può fare. Io sto a casa.